Ragnar Lothbrok Ragnar, sei certo che sia il suo? Su questo hai ragione, amica. Non posso saperlo. È un vecchio corno danese. Aiutami a entrare. Poi giudicherai tu stessa. Ehi, vieni qui! Sono curiosa di vedere il corno. Avevo nascosto tempo fa. Perdonami, ma non ricordo dove. Cerchiamolo. Ah, sì! Ora ricordo. Credo che sia là dietro. Ben fatto, amica mia. Ah, ma guarda. Non è un corno. Hmm, fammi dare un'occhiata. Fermi! Ladri! Sporca danese, fuori da casa mia! Quest'uomo diceva di abitare qui. Avete una vaga idea di chi avete di fronte? Vi farò scorticare e impiccare alle porte cittadine! Amico mio, si tratta di un semplice malinteso. Se dici il vero, danese, allora mi aiuterai a recuperare la refurtiva e a ucciderlo. Ecco a te. Bron è un ladro e un bugiardo. Avrà ciò che merita. No! Il tuo tempo è scaduto. Vincere! Non aveva scampo. Mi hai aiutato, danese. Non ti farò incriminare dal magistrato per furto. Dovresti essermi grata. Speravo solo di poter udire il suono del corno di Ragnar. Speravo solo di poter udire il suono del corno di Ragnar.